Perciò, tu a me ora mi raccontare la tua vita. Sì, va bene, la tua vita con la mia vita. Tu veniste qua all'età di 12 anni, La giusto? mia vita ce ne fu. Ah, mamma. 12 anni sì, la vita. All'età di 12 anni, giusto? Ah. E poi cosa succedeva? E me ne andai a Messina, non mi solo, non mi cognato, non mi fratello Peppino, dammi la stessa. E poi? E poi me ne venne, dopo un dato tempo, figliai me ne girai a mamma mi si butta la casa e me ne venne per la casa. C'è questa occasione di Dio. Parla. Io insomma mi pigliava non volevo perché non volevo, ma questa mamma come no l'ira di Dio, te l'hanno perso, te l'hanno visto, te l'hanno tia? A tutti. Acciappava la nonna e tirava pesce, acciappava la mia sorella e tirava pesce. Sì. Sa che come no, come una pazza era pazza. E o papà niente faceva? No, papà che aveva fatto, lui si mucciava sempre perché non si voleva fare vedere che era con mia, ma io lo sapeva. Perché lo sapeva? Perché a zia non si attina. Io non mai non faccio non c'è. Quale zia non si attina? Chi era la moglie di Bartolo. La moglie di zio Bartolo? La moglie di Bartolo. Ci contava che io andavo a un'ida pure appuntamento. Eda veniva da. Non so da. Così, tanto l'imperanza, perché diceva che quello che aveva passato io l'aveva passato io che era la figlia. E io queste cose io usavo anni sempre, dove passare che era maratata. Chi tu che passò a zia Nunziatina l'aveva passato io. E perché? Perché non volevo che pigliava Ida. Ah, vero. Un giavo, sì, va bene, va. Se non fu piccata e cazzo e mazza. E poi, contami, e poi? Papà dice, ma che ci conta tua solo? Pensava che era annunziatina, mia sorella. Mia sorella ci aveva raccontato a mamma che io sono un rogo, io non so, ma che dai? A qua ci dice io sono che invece che non sapeva niente. E poi scopriste che fu la dopo scoprimmo... la moglie dello zio Batto. Che fu, disse? Che fu la moglie dello zio Batto? Che fu io, ma io non ci disse mai a mio fratello. E manco papà, no? No, papà lo sapeva. Ah, lo sapeva papà? Lui poi mi accettò. Che era mia cognata che ci contava delle cose, che io era da, che ella veniva, perché stavo poi a portare, zia Nunziatina stava a casa, zia Maria, vicino a Nunziatina, da casa vecchia, e ella stava appresso per venire da stessa strada. E come andava da io, poi cercava da gente. E sapeva tutto cosa, nonna? Sapeva tutte cose. Tutto per tutto. Sapeva quando non aveva fuoio, tutto cosa sapeva. Sapeva pure quando non aveva fuoio? Cosa aveva Nunziatina? Ma... A parte ci vuoi tutto questo. Allora l'hanno peggio di ora era. Va bene, va. Che c'è ora se ne vanno e convivono, tanto non era così. Ma papà te voleva a te? Io non volevo, ma io non lo volevo, io volevo. Ma ero fatto per sua mamma. Io ci diceva sempre io per tua mamma c'è sessione. E a nonna famò un seno? Allora a questo punto non lo vogliamo. Io andai a Curiola e noi vediamo l'auto. No, a pedale, eravamo a pedale. All'H, no? All'H. Eravamo a pedale all'H, perché c'era un treno che passava. E era ritornato e noi vedevamo. Quando vediamo che pigliamo un treno che c'eravamo da sopra e lo pigliamo e facevamo il treno. Facevamo il treno e c'erano da sopra con me. Io appresso fermata che feci poi il treno, ce ne scendemmo io e mia sorella Maria, che avevo una mia mano, era vicino a fare l'opera con Dio, per mie frate. Ma e da quando non chiamano su treno che ti disse a te? No, niente, dice, sì, buttano. A te? Buttano la parota, mi rubato un figlio, buttano. Sempre questa parola via. E fino all'ultimo diceva la parota. Fino all'ultimo. Perché ci pensava che abbiamo c'era a tutte le che c'erano a Lipari, a Salina. Ma in effetti a Salina vede che tutto buttano sono mamma. Sì. Non ce n'è una che si sappia. No, lo saccio. Tu perché te ne veniste a 12 anni, tutta la famiglia, cose. Allora alla fine della facevamo. Causo? Alla fine della figlia facevamo, la brutta vita era. E poi ti hanno visto con papà?
come poi come non fumi, non ne sa Ma e un papà non aspettava. A un papà aveva pigliato strada, non teneva un'altra strada, non teneva un'altra moneta, perché dice ora hanno a passare di qualche parte. Aspetta, tu te ne chiamaste su Boceno. E tu per sapere che era io, su Bocena che E tu come hanno a peda a Messina? No, non ci chiamano proprio. E non a noi. A casa se ne viene. Perché vi sta sua mamma? Perché mi sta sua mamma, c'è tu. E sta sua mamma se ne viene. E quindi tu non ci chiamano per loro l'occasione? No, non ci chiamano. E poi come tu non fuisti? E poi non dato tempo, pigliò, e io, visto il tuo opportuno, giusto che ne stavamo da casa da sopra, faccio una cosa, stavamo da una per la legge, Pina, una sta Pina. Pina que, no? Non mi ricordo. Ah, mamma di occhi celeste, il sindaco vecchio, come cazzo si chiama? Questo di Che nulla, come si chiama? Grillo. Da fronte stava. Sì. E la casa era buona, no? No, non stava nonna, non c'era da scalonata. E come non mi ricordo io? Stavamo da. Poi lui, una sera venne, io non c'era. No, era sola, mia mamma era a Messina, che aveva partorito mia sorella Assunta. Però la storia aveva fatto un libro, l'ho visto. E un nonno campava? Un nonno era ciunco. Ma campava quando prima mi danno sì, poi? Campava. E se c'ora andiamo, oggi, no, per me ci si deve tornare. Ma come io, e non andiamo. Ma non andiamo a Messina. Uno mio frate, non ci vuole più. andiamo là. Appoggiamo là, se siamo due e noi giriamo a casa. E giriamo a casa, penso che mi ricordo sempre io di San Giuseppe, sempre mi ricordo questo giorno. E noi abbiamo accompagnato a zia Maria. E io come appena andiamo a casa, la sua mamma era un po' luna che ci ha detto che lo ufficio per bambini. E gli acqua, e un po' di parlare più. Parlare più, che io già poi era figlio di Guido. Ma sempre però mi ingiuriano. Vabbè, ti ingiuriava perché era... Sempre mi ingiuriava, andava, non mi poteva vedere. Pure che stavo con suo figlio? Sì. Bello rispetto che aveva per suo figlio. E suo figlio non ci poteva dire niente, magari... E perché non ci poteva dire? No, non proverà, ma non sentiva. Non sentiva, aveva una testa, mamma mia. Dice che è mia moglie e tu non l'ha toccata, non c'è dire niente. No. Ma insomma, ci dicevo. E poi ne ho detto la storia. La storia. Poi ne ci incinta. Ne sono incinta, e da vino quando ne sono incinta. Quando vedeste pure Caruso? Quando vedevo Caruso. E venne. Stesso qualche giorno, poi se ne andò e non ci veniva. Poi io cadivo malato. Papà? Papà cadivo malato buono. Quando travagliava da... No, prima dopo, che c'entra quando travagliava da? Dopo, cadivo malato che non ci faceva come stava zitta, senza mangiare. Cominciare non ce n'era a mangiare. Ogni tanto io veniva, ci portava una costicella e ci dava a mangiare. Non ero a mangiare. Io andavo e non mi sono annunziata. E a te non ti portava niente per mangiare? No, hai due solo? Perciò tu hai a morire da fame? Io mangiavo un pane se ne aveva. Io andavo e non mi sono annunziatina, e lui era cuccato, mi dava un cozzo di pane, poi mi metteva la sacchetta, via la sacchetta e ci portava per mangiare il pomeriggio, che aveva fame. E non c'era niente. Basta. Poi stai ogni tanto. L'ultima volta che mi disse, è stata l'annunziatina, eppure io mi posso scordare, che ti davo due morsi di pane, cioè tu mi buttava via. Ho vinto ci sia, ora ci stiamo bene, ci sia dei problemi, ma che tacchi ci sia. Tanto ci sono visto per nulla. Io stessa. Ma sta tranquilla che avevamo bisogno di oggi. Dopo tutto quello che abbiamo fatto per tutti. Non c'è. Non c'è nessuno, può morire da fame. Ma perché non vede? Perché non vedo? Perché vedi a calcodono tocca. Va. Ma pure tutto bene che ci hanno fatto via sei cristiani. No. Non ti domanda e non ti spia. Fa bene, scodici.
Va male e pensi, ci si dice. Sì, sì. E finì sta maniera, finì, sì. Ah.